Ora, in questo, che è un giorno per voi, per me confermo, è già passato un anno, veloce. Ora, quando solo i rifletti degli occhi illuminano ogni via, restiamo prigionieri al lungo, mentre, libere, la luna, le stelle in sciopero lasciano spazi solo ai tuoi colori, amata mia, amata, ad ubriaco di suoni e di vita, verso luoghi e lingue sconosciute, cercando gesti e quelle parole nuove da poterti regalare. Mentre ascolto una canzone antica, mando ancora gesti, e cerco ancora ciò che posso regalarti, mentre ascolto una canzone antica di Prevè, e le dita strapazzano un piano, la canzone è cantata da Chatrené, ed io sono qui, ora, in questo piano già strapazzato da me. Grazie. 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 Grazie.